Buongiorno telespettatori Tele4, benvenuti all'anteprima del telegiornale delle 13:20. Quest'oggi siamo in compagnia di Alex Barzellato, che è l'organizzatore del Mundialito. Mundialito è una manifestazione che si tiene dal 7 al 13 luglio a Borgo San Sergio, quindi magari non è escluso che ne parleremo anche più avanti, avvicinandoci proprio alle date della manifestazione. Intanto grazie per essere venuto nei nostri studi. Allora, io ricordo, ma qui veramente sono cose che è l'altro secolo tra l'altro, questo è vero. C'era un torneo che si chiamava il Mundialito, penso fossimo negli anni '80, ebbe anche vita breve, e l'Italia non fece una grande figura, questo me lo ricordo. Il vostro che cos'è? Dunque, intanto ricambio il ringraziamento perché per me questa è una bellissima possibilità e ringrazio te Umberto e tutta la redazione. Sinceramente non ero neanche a conoscenza di questo era una vecchio roba, torneo, parliamo di... degli anni '80, date in cui neanche c'era l'idea di concepirmi, quindi figuriamoci. Quindi è una pura coincidenza. È un evento sportivo comunque con molti sport. Siamo partiti lo scorso anno con la prima edizione basandoci sul calcio over 18, facendo un torneo a 12 squadre. Ad oggi abbiamo deciso in questa seconda edizione, che sarà dal 7 al 13 luglio, sempre a Borgo San Sergio, di espandere a più sport e soprattutto a più fasce d'età e più categorie. Abbiamo quindi il calcio sempre over 18 che fa da manforte, ma c'è anche il calcio under 15 maschile, il calcio over 35 maschile. Introduciamo anche il femminile con l'under 16 e l'over 16. Se i primi 3 tornei, quelli maschili, sono a 7, questi 2 femminili sono a 5. Concludiamo con il volley e un'Olimpiade a 4 sport. È un'idea nuova che ho deciso di introdurre, si tratta di organizzare una squadra a 4 o 5 membri, non di più e non di meno, quindi molto dinamico, in cui ci si sfida a basket 3 contro 3, ping pong 2 contro 2, calcio tennis 2 contro 2 e volley 2 contro 2. Quindi un'unica competizione che racchiude 4 sport. Cos'è calcio tennis? Calcio tennis con le gambe, con le piedi. insomma. Sostanzialmente si viene messo una rete, ci si è in 2 giocatori da una parte e 2 dall'altra e si tenta di far punto con le stesse regole, diciamo, del tennis o del volley, come si voglia. Senti, ci si può iscrivere? Come funziona? Perché c'è tempo anche per iscriversi, da questo punto di vista, dal punto di vista organizzativo, come siamo messi, nel senso? Noi è da mesi chiaramente che lavoriamo duro a questo progetto e colgo l'occasione per ringraziare tutto il mio staff, Alessandro, Nicolò, Francesca, Diego, ma potrei andare avanti veramente all'infinito, la Tana del Lupo che ci ospita. E ad oggi, che manca un mese e un giorno all'inizio dell'evento, le iscrizioni sono ancora aperte. Stiamo avendo delle richieste che superavano anche le aspettative di un ottimista come me, quindi sta andando molto bene. Quindi non ci sono ancora molti posti, ma siamo ancora aperti in tutti i tornei. Solo nel calcio under 15 è rimasto solo un posto, abbiamo avuto una richiesta pazzesca, i ragazzi sono esplosi, sono impazziti e quindi quello sta andando molto bene. Sì. Quindi c'è da dire anche, intanto io ho recuperato che cosa è stato il Mundialito, era la Coppa d'Oro dei campioni del mondo, figuriamoci, più nota come Mundialito, ed è stato un torneo internazionale di calcio disputato in Uruguay dal 30 dicembre dell'80 al 10 gennaio dell'81 e vi parteciparono le squadre, anche l'Italia eccetera, credo fossero le squadre che allora avevano vinto il campionato del mondo di calcio, perché quella volta c'erano comunque Uruguay, Italia, Germania Ovest, Brasile, Inghilterra e Argentina. Sì, quelle storiche. Quelle storiche. Questo poi Mundialito è significato anche altro, insomma, come si dice, per la precisione. Allora, volevo domandarti questo, perché è abbastanza, mi incuriosisce molto, il fatto che quando si organizzano iniziative come questa, che poi hanno anche un significato per il luogo dove si svolgono, per il rione dove si svolgono, adesso è molto più facile, correggimi se sbaglio, è molto più facile organizzarle perché proprio ci sono molte possibilità di introdurvi sport, adesso non vorrei dire molto particolari, calcio a 7 piuttosto che come basket a... Basket 3 contro 3. Ecco, cioè, vuol dire, è molto più facile di un tempo quando ci sono appunto queste possibilità che rendono
questo devo dire proprio sto percorrendo un territorio che mi è sconosciuto, Pericoloso. ma immagino che rendano anche le gare molto più veloci, molto più rapide, molto più dinamiche. Corretto, io noto che oltre al tuo punto di vista ce n'è un altro che aggiungo per la potenzialità che hanno questo tipo di progetti legati alla comunicazione, perché se fino a qualche anno fa un evento del genere mi immagino si potesse organizzare solito tramite passaparola, volantinaggio, ad Sì, oggi forse ci sono, sì. esatto, ci sono dei canali di comunicazione online, per esempio siamo qui in diretta, ma non solo, pagina Instagram, pagina Facebook, siti web e via dicendo, che permettono di rendere ambiziosi questi tipi di progetti ed è un po' il sogno che ho nel cassetto riguardo al mondialito. Inoltre, come dicevi tu giustamente, per esempio con le Olimpiadi abbiamo deciso di creare una competizione molto dinamica, molto divertente, perché alla fine la nostra missione, il nostro obiettivo non è quello di far sì che regni la competizione e la vittoria all'interno del progetto, ma il divertimento. Infatti il nostro motto è ritorna a pulcino, no? Un po' come quando avevi 4, 5, 6, 8, 10 anni Sì, che mettevi le scarpe per giocare a calcio, a basket, quello che era, con la spensieratezza che avevi a quei tempi. Tu giocavi o giochi a basket? No, io giocavo a calcio, ho fatto una carriera molto intensa, anche se breve, dai 5, 6 ai 18 anni e adesso faccio l'allenatore da 4 anni. Ah, no, Sì, non sì. sapevo. Pensavo, non so, sei anche ben messo, insomma, perché pensavo addirittura rugby o roba di Ci questo avevo genere. pensato. Senti, è facile organizzare una manifestazione, diciamo ex novo, perché a parte l'altro anno, questo mi pare di capire che è il primo anno in cui è strutturata, sì, quindi sì. è difficile, come bisogna muoversi e soprattutto perché questo credo sia anche dirimente, quanto tempo prima bisogna cominciare a muoversi? Allora, io mi sono messo a tavolino con i miei soci già il 5 agosto, che è stato Dello scorso il anno. giorno dopo che è finito l'evento. È chiaro che i primi mesi sono stati un po' di organizzazione generale, di buttare giù le prime cose, le prime idee. Ci siamo messi sotto da gennaio, quindi sono 6 mesi non stop, io sono 16-18 ore al giorno che lavoro a questo progetto, se non di più, tutti i giorni, e quindi ci vuole un grandissimo impegno, un grandissimo sforzo, proprio perché come hai detto tu, passare da una prima edizione con 12 squadre a una seconda con 70, che è il nostro obiettivo minimo, richiede un grande sforzo, ma sono molto fortunato perché ho un grande staff. Allora, dicevamo dal 7 al 13 luglio a Borgo San Sergio, Borgo San Sergio dove? A Borgo San Sergio abbiamo la possibilità di essere ospitati dalla Trieste Victory Academy, la società per cui tra l'altro io collaboro da allenatore, con cui c'è un rapporto meraviglioso, io spero che a lungo termine rimanga, ma ne sono sicuro. È oggettivamente l'impianto, comunque uno degli impianti sportivi più completi e belli a Trieste. Abbiamo infatti tra le varie cose, vari sport, una decina di campi a disposizione. A calcio lì ce ne sono 3, 2 a 11, di cui uno appena rifatto bellissimo, e 1 a 7, però poi c'è il campo sfogo, c'è un altro spazio che stiamo sfruttando, possiamo dividere i campi, quindi veramente... Noi dobbiamo andare a vedere questa cosa quando la fate, soprattutto anche, vabbè, io non è che abbia praticato sport come è abbastanza evidente, però voglio dire, è così, deve essere molto grande anche questo spazio, perché... Sicuramente è uno spazio grande, abbiamo un impianto sportivo di cui, ripeto, per l'ennesima volta ringrazierò per sempre la Trieste Victory Academy e la Tana del Lupo, che è la società che ci ospita. C'è spazio un po' per tutti, perché sì, ci sono quasi 10 campi a disposizione per gli atleti, ma noi stiamo puntando moltissimo sull'intrattenimento. Infatti abbiamo ideato delle strategie, dei piccoli eventi nell'evento, per far sì che in primis gli spettatori beneficino dal punto di vista dell'energia, della gioia di questa competizione. Abbiamo 3 serate musicali, 2 DJ set, il venerdì e il sabato, e un mercoledì dedicato agli over, con una bella band dal che vivo. guardi me quando parli di over, no? Il mio subconscio ha lavorato involontariamente. Sì, e per gli over appunto che Viene la Sunrise Band, un gruppo di amici che viene a suonare da noi, di cui ho massima fiducia, musica rock, hanno 170 canzoni che è impossibile suonare in una volta, ma insomma andremo a selezionare quelle che è, e quindi sì, diciamo che oltre agli eventi musicali c'è ovviamente la carne alla griglia, il chiosco in funzione, la coppa chiosco per la birra, la squadra che vince avrà un bel premio, e poi tutti gli spettacolini che stiamo preparando per il sabato e la domenica. La domenica in particolare sarà una grande giornata con le premiazioni finali, tra tutti gli sport sono 36 premi, più avremo una lotteria con una ventina di premi, quindi insomma ce n'è un po' per tutti. C'è sempre di più la necessità quando si organizzano manifestazioni nuove ma anche manifestazioni consolidate di prevedere anche l'intrattenimento, no? Questo ormai credo sia, non puoi uscire, solo credo le gare di corsa non hanno
questo, Sì, tipo di, sì. questo tipo di impianto, però tutte quante le altre, a partire dalla barcolana, insomma, che quindi Assolutamente. che credo sia proprio ormai indispensabile per creare. Penso di sì, noi stiamo puntando molto su questo perché, come dicevo prima, l'idea di base nasce per far divertire non solo gli atleti ma proprio le famiglie in quella settimana, ritrovare la spensieratezza, la leggerezza di una volta. Infatti ho molte persone che come obiettivo iniziale si sta realizzando pian piano, proprio prendono le ferie per quella settimana. Ah, sì. Sì, questo Vabbè, è un sì, motivo no, di grande orgoglio perché appunto vogliamo che tutti si divertano all'interno di quel contesto. E per l'intrattenimento a livello di energie, risorse e via dicendo ci stiamo puntando molto perché vogliamo dare anche delle idee nuove, poi siamo ragazzi giovani quindi molto questo ambiziosi, non testa tra le nuvole, no? ma guai se no, cioè, se non dovete avere ambizione e Assolutamente, anche testa tra le nuvole, adesso poi dopo avete tutto il tempo, sta tranquillo, per per ricalarci giù. tornare con i piedi per terra, eccetera, ma a quest'età dovete assolutamente, anzi è obbligo, e se posso dire anche far monade a quell'età si può fare. Assolutamente. Laddove invece è implicito anche questo, diventa anche un momento di appuntamento per la zona Sì. e anche per fare un pochettino, ecco, solo l'idea che esiste una struttura così ampia e così grande che io non conoscevo, già è un ruolo in più che vi date in buona sostanza. Sì, assolutamente. Per fortuna gran parte del lavoro che c'è dietro appunto viene fatto da persone esperte e professioniste che lavorano a Borgo da anni e anni, ci sono stati decine di persone, se non decenni in realtà, una grande famiglia e quindi ci dà una grossa mano dal punto di vista organizzativo su tutta una questione che io non saprei dove sbatterci la testa. Quanta carne ordini per 1000 persone? Come fai? Per fortuna c'è gente più esperta di me che mi aiuta. Sì, anche questo. Senti, invece, da un altro punto di vista, volevo chiederti non tanto lo stato di salute dello sport a Trieste, perché poi credo sia impossibile, come dire, arrivare ad un'analisi in tal senso, però insomma, quella che è la tua percezione, prima da giocatore, adesso da allenatore, indipendentemente poi anche dallo sport che pratichi e per cui alleni. Trieste è una città che è una città molto sportiva, questo Sì, almeno è sempre, lo vedi sempre, insomma, non c'è un momento di stasi, Beh, eccetera. sinceramente lo vedo praticamente sempre. Ok. Io sono molto contento di vivere a Trieste per 1000 motivi e uno dei principali è che c'è molta energia e focus in tal senso, no? Noi adesso stiamo sviluppando questa iniziativa, ma ci sono dei colossi ben noti che da decenni che sviluppano proprio questo valore per lo sport che io condivido appieno. Io faccio allenatore di calcio, ma ogni giorno vado in palestra, gioco a calcio. L'altro giorno ho fatto 2 ore di basket, 1 ora e mezza di calcio, 1 ora e mezza di palestra, quindi sono appassionatissimo di sport proprio perché penso che poi dia tanti valori a livello umano e vita. C'è una discussione che, questo mi interessa anche il tuo parere proprio a causa, proprio per via della tua età, nel senso, un tempo quasi tutti gli sport avevano diritto di cittadinanza sulle reti generaliste, no? Sì. E quindi non so, la Coppa Davis veniva trasmessa su Rai 1, su Rai 2, quello che era all'epoca, eccetera. Adesso cambia parecchio. Lo stesso discorso vale anche per il cinema, se vogliamo, no? I palinsesti delle reti generaliste non prevedono cinema, non prevedono tanto sport come un tempo, ci sono delle reti dedicate addirittura a sport specifici. C'è una polemica innescata dal presidente del tennis perché dice le partite credo che il Roland Garros non si vedono in chiaro in Italia, in altri paesi invece si vedono. Tutto questo per chiedere, ci sono degli sport che secondo te sono penalizzati dal fatto di non essere visti come potevano essere visti in un tempo fa, oppure è un discorso che fondamentalmente non regge proprio perché si sa dove andare a trovare questi sport, l'appassionato, eccetera. Come la vedi da questo punto di vista? È una bella domanda su cui si potrebbero fare riflessioni per ora, anche. no? Io mi sento di dare un concetto legato al fatto che un appassionato di quello sport non dovrebbe avere l'obiettivo di far sì che sia il più visibile possibile, per quanto faccia piacere, ma di apprezzare il percorso. Quindi Capito, io sì. sono appassionato di calcio e di conseguenza mi viene naturale e facile chiaramente esserlo, nel senso che comunque poi c'è un'espansione tale pazzesca.
ma penso che se anche il calcio fosse seguito quanto, cito il badminton con tutto il rispetto, io comunque vivrei con quella passione negli occhi, proprio perché penso che sia importantissimo concentrarsi appunto su quello che ci si sente dentro, a prescindere da quello che pensano gli altri. Sì, è un discorso che regge effettivamente. Insomma, parlavi di cos'è? Il badminton. Sì, ho praticato anche quello una volta. Sai come noi quando eravamo, se quello che intendo io, noi lo chiamavamo volano. Ok. È quella specie di tennis con quello strano oggetto, oggetto. Sì, noi lo chiamavamo volano, figurati quanto tempo. Vabbè. Oggi sono andato a fare un servizio per la fine dell'anno scolastico e mi sembra di tornare indietro di parecchio, quindi anche questa intervista mi aiuta a ritornare alla mia gioventù. Allora, scherzi a parte, tutto quanto il calendario degli appuntamenti si trova già in rete, immagino? Assolutamente, concludo andando a elencare rapidamente i nostri canali comunicativi. Ci trovate sul sito web www.ilmondialito.com, molto semplice. Stiamo puntando molto sulla pagina Facebook Mondialito Trieste e soprattutto Instagram mondialito.trieste. Le iscrizioni, come dicevo, sono ancora aperte, vi accogliamo a braccia aperte, anche perché concludo dicendo che tutta questa iniziativa ha una missione profonda, nel senso che ci tengo anche in primis qui a ricordare due persone molto importanti che sono Mimmo Bruno e Nino Caricati, quindi ci sarà un piccolo memorial con anche un contributo all'AIRC, la ricerca contro il cancro, nel parte del nostro ricavato, e quindi mi sembra insomma giusto rendere omaggio anche a chi non c'è più. E anche questo è un altro aspetto molto, molto importante delle manifestazioni sportive della nostra città e credo anche di altri posti, dove c'è sempre anche una riflessione dedicata appunto a queste problematiche. Fortissimamente. Allora io ringrazio Alex Barzellato per essere stato con noi, buon lavoro. Grazie. Magari, ripeto, prima che voi incominciate, magari possiamo vederci tipo a Trieste in diretta, così continuiamo a chiacchierare. Grazie mille. Grazie. Adesso noi andiamo in pubblicità e poi il telegiornale delle 13:20. Buongiorno telespettatori di Tele4 e benvenuti a questa edizione del nostro telegiornale che parte ancora parlando della Triestina, perché oggi è il giorno della verità in casa rossalabardata dopo il corteo dei tifosi rossalabardati, appunto, che ieri hanno rivolto un appello al mondo della politica e delle istituzioni. Sino alle 13 di oggi i fondi necessari all'adempimento delle scadenze non sono arrivati nelle casse della Triestina. Gli oltre 4 milioni che debbono servire per saldare le pendenze al 30 aprile, stipendi e fornitori, non sono ancora stati bonificati dagli Stati Uniti come promesso dal presidente Ben Rosenzweig. Ormai la lotta contro il tempo si riduce alle poche ore che ci separano dalla mezzanotte. Sarebbe infatti del tutto inutile far partire la fideiussione di 700.000 euro per l'iscrizione al campionato di Serie C, perché la Triestina al momento risulterebbe inadempiente. Di conseguenza nessun istituto di credito potrebbe garantirla. Più passa il tempo, più la situazione si fa complicata e incombe lo spettro del fallimento. Ora la cronaca, più che una truffa ad un'anziana, un vero colpo gobbo, quello messo a segno in via Rittmeier a Trieste, dove ignoti, con la tecnica cosiddetta del falso nipote, che chiama al telefono simulando un'emergenza, si sono fatti consegnare ben 95.000 euro di gioielli in oro. Un falso nipote che chiama la nonna e le paventa una situazione d'emergenza, una tecnica consolidata nella miriade di truffe ad anziani andate a segno a Trieste, che in questa occasione ha fruttato ben 95.000 euro di monili in oro. I gioielli sono stati consegnati dall'anziana residente in via Rittmeier ai truffatori. Al telefono gli avevano riferito che servivano contanti o gioielli da consegnare subito a chi si fosse presentato alla porta di casa. La signora, andata letteralmente nel panico, ha seguito le istruzioni
opzioni, consegnando circa 1 chilo di manufatti in oro. Un vero e proprio colpo gobbo per gli artefici del raggiro, considerando la quotazione dell'oro che ha toccato ormai i 95 euro al grammo. L'anziana ha capito di essere stata beffata solo dopo aver parlato di persona con i propri familiari, che hanno immediatamente allertato la polizia. Artefice di recente, insieme ai carabinieri, di una serie di maxi operazioni che hanno smantellato alcune reti criminali del settore. Evidentemente però, visti gli altri colpi nella città della Bora negli ultimi giorni, da San Giacomo a via Fabio Severo, le organizzazioni dedite a questo tipo di crimini si moltiplicano in considerazione evidentemente di quanto riescono a lucrare, puntando su un'organizzazione della truffa ormai su scala industriale. C'è stato un furto in appartamento in pieno giorno nel borgo di Zindis a Muggia. I ladri hanno forzato una tapparella dell'abitazione sita al piano ammezzato, riuscendo a portar via 3.000 euro in contanti. Non si placa il fenomeno dei furti in case e appartamenti. Questa volta i ladri hanno colpito in borgo Zindis Stradello a Muggia, nel tranquillo rione popolare affacciato sul golfo. Il colpo peraltro è avvenuto in pieno giorno tra le 9 e le 10 del mattino di ieri, mentre il proprietario dell'abitazione si era assentato per alcune commissioni. I malintenzionati hanno forzato la tapparella dell'appartamento sito al piano ammezzato e si sono introdotti nella camera da letto della famiglia. Dopo aver rovistato dappertutto, mettendo completamente a soqquadro tutte le stanze, hanno trovato dove venivano nascosti i contanti, 3.000 euro che sono svaniti nel nulla. Sul posto in mattinata i carabinieri della stazione di Borgo San Sergio, che dopo una perlustrazione in zona hanno dovuto riscontrare la totale assenza di telecamere di sorveglianza. Il tipo di azione e la vicinanza con il confine sloveno porta alla mente diversi colpi in ville e appartamenti dislocati sulle alture di Muggia perpetrati negli ultimi anni. In questi casi, dopo il blitz, i ladri solitamente riparano in breve oltre il confine. Complesse per l'assenza di prove utili le indagini dell'Arma. C'è stato anche un maxi sequestro di prodotti alimentari nel porto da parte della Guardia di Finanza e dell'Agenzia delle Dogane. 1.164 confezioni di patatine e 216.000 dadi da cucina, risultati contraffatti, sono stati sequestrati dai finanzieri del comando provinciale e dai funzionari dell'Agenzia delle Dogane e dei Monopoli nel porto di Trieste. Entrambe le tipologie di prodotti, marchiati con griff simbolo di entrambi i settori, Leis e Maggi, erano state caricate a bordo di 2 trailer, l'uno diretto in Germania, l'altro nel Regno Unito, sbarcati da altrettanti traghetti Ro-Ro provenienti dal porto turco di Mersin. Se il sequestro di patatine rappresenta una novità, quello dei dadi richiama alla memoria 2 distinti interventi operati nel corso del 2023 dallo stesso reparto, quando ne furono sequestrati quasi 500.000 pezzi destinati almeno documentalmente al mercato tedesco. Così come allora, anche in questa circostanza, le perizie tecniche appositamente richieste ai rispettivi titolari dei marchi ne hanno certificato l'avvenuta contraffazione, ovvero uno sfruttamento indebito della loro notorietà. Il contrasto alle frodi doganali, sottolineano le Fiamme Gialle, è fondamentale per preservare le risorse del bilancio dell'Unione Europea e dello Stato, per salvaguardare gli operatori economici onesti dalla concorrenza sleale di quelle imprese che introducono nel mercato prodotti a prezzi inferiori e per tutelare i cittadini dall'ingresso di merci di dubbia natura e provenienza. Vi ricordo che questa sera torna l'appuntamento di Ring in diretta, ma vedo che in realtà dovrebbe essere pronto anche un servizio sul dibattito in comune per quanto riguarda il progetto della cabinovia. Il dibattito o comunque insomma la seduta si è conclusa o va concludendosi adesso, e quindi vediamo proprio le immagini e il servizio che il nostro Bernardo Gullotta è riuscito davvero a realizzare in tempo per il telegiornale. Vediamo. La trattazione della delibera sulla variante del piano regolatore della cabinovia non si concluderà oggi. Il terzo giorno di seduta è partito in ritardo a causa mancanza del numero legale alle ore 9 per diverse assenze in maggioranza. Attorno alle 10:30 i lavori d'aula sono ripresi da dove si erano interrotti ieri. Gli emendamenti, 2 trattati e bocciati ieri, 4 oggi, sono stati fatti propri dall'assessore Michele Babuder. La Giunta fa propri gli emendamenti 360, 361, 369 e 379, rispettivamente dei consiglieri Repini e altri, e l'ultimo 379 Barbo e altri. Gli
altri due sono stati il fulcro della mattinata odierna, con un copione che non è cambiato: illustrazione del testo del proponente e discussione, dove a prendere parola sono esclusivamente i consiglieri d'opposizione. Unico break quello del sindaco di Piazza, in un siparietto con il consigliere Francesco Russo. No, volevo dirti, Francesco, un giorno, stamattina ero là, tutti mi dicono che leggono i giornali, avanti, da una parte e dall'altra, perché la democrazia per me è questo, da una parte e dall'altra. Qualche volta venite in ufficio da me, che vi faccio vedere i numeri, perché parlate, ma mi sembra che parlate a randela. No, solo per accettare immediatamente il titolo del sindaco di Piazza davanti alle telecamere delle 4 domani mattina, se vuole andiamo a fare un giro e ci parla. Di fatto la mole di lavoro obbliga il Consiglio Comunale, stante questi ritmi, a riconvocare ulteriori sedute la prossima settimana, visto che per concludere la procedura ci sono ancora tutte le osservazioni e controdeduzioni, nell'ordine di 5 a 3.000, raggruppate in famiglie, che devono però essere votate singolarmente. E come detto, oggi l'Aula non ha perso occasione per bisticciare, soprattutto per questioni politiche. Continuate così, ci state facendo un regalo, perché vi assicuro che gli elettori di centrodestra che continuano a fermarci qui fuori, magari ci dicono che non ci voteranno la prossima volta, ma ci stanno dicendo che sono contrari a questa opera. Adesso il collegamento con la sala operativa della Polizia Locale. Abbiamo con noi l'ispettore Tiziana Martini, alla quale cedo subito la linea per i consueti aggiornamenti per quanto riguarda viabilità e traffico. Buongiorno ispettore. Buongiorno a tutti. Allora inizio dalla fine, diciamo, abbiamo in atto in questo momento in via Nazionale all'altezza del Civico 18 un incidente con ferito, nulla di grave, ma sono coinvolti 2 veicoli, sono in centrostrada, pertanto stanno creando un po' di rallentamenti e sicuramente qualche coda. Siamo sul posto, ma al momento c'è ancora un po' di traffico intenso lì in via Nazionale. Abbiamo avuto in mattinata vari incidenti stradali, per fortuna nulla di grave, però insomma qualcuno avrà creato sicuramente anche un po' di difficoltà. Anche in via San Francesco poco tempo fa appunto era in atto un incidente stradale. Poi questa mattina continuerà fino al pomeriggio inoltrato nella bretella del Porto Vecchio in direzione verso il magazzino 26 c'è in atto un restringimento carreggiata per dei lavori urgenti. Sul posto ci sono i movieri che regolano il traffico lì. Segnalo che da oggi pomeriggio c'è la chiusura dei parcheggi sulle rive per l'arrivo delle navi da crociera, quindi fare attenzione a chi avesse il veicolo nell'area che viene interdetta. Dal pomeriggio in poi noi faremo le rimozioni. Le rive rimarranno chiuse, appunto, i parcheggi rimarranno chiusi fino al giorno 11. Una segnalazione per domani inizia all'interno del Parco di San Giovanni l'iniziativa di BioEst, anche lì attenzione ai divieti di sosta che sono già stati posti, in particolare sulla via Vais e la via Valerio. Da domani pomeriggio in via Vais ci sarà anche l'inversione, diciamo, del senso di marcia, anzi verrà istituito un senso unico di marcia sulla via Vais in direzione di via Valerio per permettere poi la circolazione più agevole anche dell'autobus. Altre cose non avrei da segnalarvi. Grazie ispettore, buona giornata e buon lavoro. Grazie, buona giornata a tutti. Torna a parlare il presidente della Pallacanestro Trieste Paul Matjašić, che mette in cima alla propria lista di priorità la partecipazione alla Coppa Europea. Stiamo preparando il nostro budget adesso per il prossimo anno e speriamo che il nostro budget è sufficiente per essere competitivi nella nostra Lega e anche nel campionato europeo. Adesso stiamo valutando le nostre opzioni per giocare in un campionato europeo il prossimo anno.
l'obiettivo Basketball Champions League in testa ai pensieri del presidente della Pallacanestro Trieste, Paul Matjasic, intercettato a Treviso in occasione del Sport Business Forum. La partecipazione alla Coppa è evidentemente la chiave di volta per la prossima stagione e probabilmente anche per la chiusura dell'accordo con il main sponsor. Intanto però, come ovvio di questi tempi, impazza il mercato, dal lavoro su quello statunitense utile a rimpiazzare Denzel Valentine, ma anche a portare più muscolarità sia sul perimetro che sotto le plance, così come quello made in Italy, dove i nomi di Tonut, difficilissimo per il monte ingaggi, e di Caruso sono sulla bocca di tutti. Stiamo valutando anche il mercato dall'esterno, è ovvio anche il mercato qui in Italia, ci sono tanti giocatori che sono forti, si possono aiutarci. Infine un abbraccio presidenziale ai tifosi che hanno vissuto un finale di stagione complicato a seguito della squalifica del Pala Trieste, ma in cui la tifoseria ha superato se stessa nelle 2 trasferte casalinghe a Verona e Treviso. Tifosi di Trieste, la prima parola che voglio dire è grazie per il vostro supporto questa stagione, è un campionato, è una stagione stupenda. Mi dispiace perché non sono stato qui a Trieste con voi per i playoffs, ma dovevo fare un po' di lavoro a California. Ma ci vedremo presto e forza Trieste come sempre. Adesso andiamo in pubblicità, poi torniamo con altri servizi, rimanete in nostra compagnia tra poco. Rientriamo in studio. È slittata in Consiglio regionale la discussione in merito alla mozione che il Presidente Fedriga sta preparando per porre fine alla crisi di maggioranza. Il governatore del Friuli Venezia Giulia ha anche commentato ai nostri microfoni il secondo posto nella classifica di gradimento dei presidenti regionali e l'approvazione a livello nazionale del decreto sicurezza. Ringrazio ovviamente e come sempre è uno stimolo all'impegno che deve continuare l'amministrazione regionale, a continuare a dare risposte che evidentemente i cittadini apprezzano, ma questo ci deve tenere ancora più alta l'attenzione e la forza di continuare questa azione amministrativa. Ringrazio ovviamente per la continua fiducia nella gente del Friuli Venezia Giulia e spero di essere sempre all'altezza di questa fiducia. Così Massimiliano Fedriga commenta la sua riconferma al secondo posto nella classifica dei governatori più graditi in Italia, appena dietro al Veneto Zaia, e sul prosieguo del suo mandato conferma che è quasi pronta la mozione da sottoporre alla fiducia dei consiglieri per porre fine alla crisi nella maggioranza, ma la discussione non avverrà come previsto martedì 17 giugno, prossima riunione del Consiglio regionale. Stiamo scrivendo ma non sarà il 17, vi do una notizia. Perché sarà la settimana successiva, perché il 17 io sarò a Napoli col Presidente della Repubblica Mattarella e quindi tecnicamente voglio ovviamente essere in aula per la mozione, quindi ho chiesto al Presidente Bordin, che si è già confrontato con i capigruppo, di ricandelizzare le date perché così da poter essere presente e discutere all'interno del Consiglio. È quasi pronta? Sì, la stiamo scrivendo, insomma. Sono ottimista anche da questo punto di vista. E sul decreto sicurezza che ora è legge, dopo l'approvazione al Senato con 109 sì, ma anche diverse proteste delle opposizioni in Parlamento, Fedriga si dice in linea con l'azione del governo per reati aggravanti e sgomberi. Con un decreto sicurezza che va nella direzione della legalità, che è fondamentale, e della tutela di chi la legge la rispetta. Io condivido molto il decreto sicurezza, mi sorprendono, devo dire, le proteste. Sono esterrefatto dalle proteste su un decreto che per esempio velocizza lo sgombero di case occupate. Noi abbiamo pensionati che vanno in ospedale, tornano e non trovano più la loro casa disponibile e chi rimane dentro non viene mandato fuori per anni. È una vergogna e che qualcuno protesti per questo è assurdo e non è una questione di destra o sinistra, ma semplicemente di far rispettare la legge e tutelare chi la legge la rispetta. Stop al Far West sul nuovo pontile di Marina Iulia a Monfalcone. Il comune corre ai ripari, vara un'ordinanza in 10 punti per vietare tuffi pericolosi, abbandono di rifiuti e comportamenti inadeguati. Sanzioni fino a 1.000 euro.
Dalla sua inaugurazione a maggio, il nuovo pontile di Marina Iulia Monfalcone è stato spesso teatro di comportamenti indisciplinati, tuffi pericolosi dalla ringhiera, abbandono di rifiuti, oltre allo sfrecciare di monopattini e al posizionamento selvaggio dei telimare. Ora il Comune corre ai ripari e vara l'apposita ordinanza ai 10 punti. Il primo è proprio il divieto di transitare o sostare con ogni tipo di veicolo, comprese le biciclette condotte a mano, gli skate, i pattini e i monopattini, esonerati ovviamente i portatori di disabilità. Vietato inoltre sul pontile e in acqua qualsiasi gioco che produca danno o molestia alle persone e alla quiete. Il punto 3 affronta la questione tuffi. Sono consentiti esclusivamente dall'apposita pedana ribassata, che però rimarrà chiusa in caso di forti mareggiate. Ancora sulla terrazza a mare niente ombrelloni, sedie, lettini e teli, niente commercio, escluso il chiosco autorizzato, niente animali se non al guinzaglio e con l'obbligo per i proprietari di rimuovere gli escrementi. Infine non è consentito pescare né abbandonare o gettare in mare i rifiuti. Sono previste sanzioni in caso di inosservanza che vanno da 100 a 1000 euro. Il Comune, che ha predisposto l'ordinanza insieme alla Capitaneria di Porto, posizionerà a breve i cartelli con i divieti in 4 lingue. Il punto sulla partecipazione degli operatori del porto di Trieste alla fiera della logistica di Monaco di Baviera, in particolare per quanto riguarda gli interscambi e l'operatività fra lo scalo di Trieste e la Germania. Il porto di Trieste è il principale snodo logistico dell'Italia verso la Germania e l'Europa centro-orientale. A confermarlo sono i numeri snocciolati dallo Scalo Giuliano nello stand collettivo coordinato dalla Regione Friuli Venezia Giulia con la Camera di Commercio alla Fiera Transport Logistic di Monaco di Baviera come sistema integrato che fa di Trieste un caso unico nel panorama nazionale. Nel 2024 il porto ha movimentato 2500 treni da e per la Germania, pari al 32% del traffico ferroviario complessivo, con principali direttrici Colonia, Monaco e Duisburg. Per il 2025, grazie all'attivazione da marzo di 7 nuovi collegamenti settimanali tra la piattaforma logistica e Duisburg, si prevede un incremento a circa 2800 treni complessivi con il mercato tedesco. Questa kermesse è un momento molto importante per quanto riguarda i trasporti intermodali e i trasporti e la logistica. E noi siamo qui per consolidare relazioni, ma anche per crearne delle nuove, e alle mie spalle vedete già il network ferroviario importantissimo che segue dal porto di Trieste tutta l'Europa da nord a sud, da est a ovest. Trieste svolge da sempre una funzione strategica anche sul piano energetico attraverso l'oleodotto transalpino della TAL che rifornisce per l'intero fabbisogno petrolifero la Germania meridionale. Nel 2024 sono state movimentate quasi 30 milioni di tonnellate di greggio. La fiera ha consolidato le relazioni industriali con la Germania, già ben radicate nel tessuto portuale giuliano. Tra i partner tedeschi del porto figurano ALA, azionista di maggioranza 75%, di ALA PLT Italy, coinvolta nello sviluppo del futuro molo ottavo destinato a trasformare le capacità operative del porto e rafforzarne l'assetto infrastrutturale, e Duisport, 15% di Interporto di Trieste, interessata allo sviluppo retroportuale dello scalo. Ed è notizia di queste ore, non è un'ultima notizia ma ve la diamo ugualmente, il fatto che a livello di Ministero delle Infrastrutture si sta pensando di nominare alcuni dei candidati già ratificati per certi aspetti alle presidenze dei porti, di nominarli commissari in modo da saltare questo periodo di iato in cui si sta appunto vivendo per quanto riguarda la vita dei porti italiani, dove ci sono dei candidati che sono stati identificati, sui quali c'è l'accordo, ma che non trovano ancora il placet definitivo. Tra questi porti c'è anche il porto di Trieste nella persona appunto di Antonio Gurieri, ma del resto lo vedevamo stamattina durante Sveglia Trieste, è una situazione che riguarda più porti italiani, davvero verrebbe da dire sicuramente quelli più importanti, forse eccetto Venezia. Adesso invece torniamo in Piazza Unità, dove ieri c'è stata la cerimonia per festeggiare il 211° anniversario della nascita dell'Arma dei Carabinieri.
Bardata. E proprio avere questa grande adesione di pubblico, soprattutto quello che mi riempie il cuore e mi onora, tutti questi ragazzi, tutti questi giovani, questi bambini che ho di fronte a me, questo significa che stiamo facendo bene. Trieste dunque ha risposto. Stamani in Piazza Unità l'Arma dei Carabinieri ha celebrato alla grande il 211° anniversario dalla fondazione, nel giorno che ricorda la prima medaglia d'oro al valore conferita alla bandiera dell'Arma. Una cerimonia solenne ma snella a livello regionale, caratterizzata dai consueti passaggi di labari, dalla lettura del messaggio del Presidente della Repubblica, dall'attenzione nei confronti della stessa storia dei Carabinieri, caratterizzata a Trieste e in Friuli Venezia Giulia da episodi in cui la storia si è andata mescolando con la cronaca, su tutti il ritorno di Trieste all'Italia e la strage di Peteano, esemplificata sotto certi aspetti anche da tradizioni familiari. La cerimonia, durante la quale alcuni militari distintisi in particolari operazioni o in atti di coraggio hanno ricevuto speciali riconoscimenti ed alcuni studenti a loro volta sono stati premiati, ha visto la presenza delle massime autorità civili e militari e molta gente, segno di un affetto nei confronti dell'Arma che gli stessi carabinieri percepiscono in termini di vicinanza. L'esigenza non è richiamare nuovi carabinieri, perché di questo non abbiamo bisogno. L'esigenza è dire al cittadino, soprattutto ai più giovani, cosa facciamo per loro, come adempiamo agli obblighi che tramite le leggi il cittadino stesso ci dà. Il presidente della regione Massimiliano Fedriga, a margine della cerimonia, così ha invece sintetizzato il rapporto indispensabile dei carabinieri e delle altre forze dell'ordine con le istituzioni della vita quotidiana di una comunità. È la quotidianità degli uomini e delle donne, delle forze dell'ordine e dell'Arma dei Carabinieri che garantisce sicurezza e garantisce economia. Il Friuli Venezia Giulia è la regione che attrae maggiori investimenti a livello italiano. Questo è frutto di un sistema che si muove insieme e le forze di sicurezza svolgono un ruolo importantissimo. Allora abbiamo tempo, non l'ho fatto prima e chiedo scusa, per ricordarvi gli appuntamenti di questo pomeriggio, di questa sera. Parto subito da Ring, perché appunto dovevo annunciarlo nella parte precedente del telegiornale. Ring, come sempre sapete, parte alle ore 21:10 circa. Si parlerà di Cabinovia con Giovanni Barbo del Partito Democratico, con Barbara Odorico di Forza Italia e con Federico Monti di Adesso Trieste e con Marcello Medau di Fratelli d'Italia. Ma con tutta probabilità la puntata di Ring di questa sera si occuperà anche della situazione della Triestina, che è una situazione, come sapete, ormai in via di aggiornamento, quindi a quell'ora si saprà il futuro della squadra rossa alla Bardata. Vi ricordo anche che poi oggi continua l'appuntamento con Trieste in diretta a partire dalle 17:55. Il venerdì è la giornata in cui si parla, come più di consueto, di spettacolo. Oggi lo faremo parlando del Teatro Stabile del Friuli Venezia Giulia e anche di Hangar Teatri. Vi ricordo poi l'appuntamento delle 19:30 con il telegiornale. È tutto, buon proseguimento, ci vediamo più tardi, arrivederci.